Una storia di troppo. Il quinto dito di una mano. Forti emozioni più forti, fortissime. Lei troppo prima. Nel tempo perduto di un viaggio astrale, la nostra coppia solitaria, in solitudini senza tempo, s'arrocca in semplici schemi. Amore troppo. Lei pensa troppo unica. Rivederci un giorno, appuntamento in centro, va bene ai treni, all'ora di punta, che non sia carnevale, troppo amore non serve, lei pensa troppo uguale. Troppo nuda, troppo sincera, troppo significante, l'attesa è del troppo gradevole. Il vecchio corsaro ora vuole la noia, pretende, attende, l'ultima emozione prima, ignota, offensiva, sul fasciame di un suo vascello disteso alla fonda in acque mitiche, solo, il sole affisso all'albero alto, chiuso, lasciati avvizzire i ricordi, cerca, il vaglia, la noia. L'ultima emozione è più forte, fortissima. Si assale, è solo da sola, solissima, senza illudersi di essere attesa, assimilata, per poi dissolvere anche i pianti, scrupoli di non essere ancora appartenuta. E Franco potrà dire, il tema è favola. La storia antica, il passo è breve, accettati e lascia libere le tue certezze.